Primo settembre Una piccola fontana da camera mi tiene compagnia Osservo come l'acqua scorre Il sono e il mondimento mi rapiscono e sono già in un modo incantato Davanti a me è una distena verde, una cascata Mi vedo entrare nell'acqua per fare un bagno Mi immergo e sprofondo negli abissi Il fondano è bellissimo Alghe ondeggiano al corrente sottomarina Una conchiglia gigante si schiude E vede una perla altrettanto gigante E' il mio regalo di benvenuto Piccoli esseri marini nuotano con me Giocando sul fondale dei colori reali C'è anche una minuscola sirena accompagnata dalla soccorte Di altri esseri di fiaba Cavalucci marini trianono una conchiglia La mia carrozza Il viaggio nel paese dei sogni inizia Per te Un giorno da sogno